Fatti sentire eh, fatti sentire, voglio vedere eh Fatti sentire, fatti sentire, fatti sentire. Che c'è? Che hanno detto che hanno liberato tutt'anni, che fa fuma, che hanno fatto incazzare. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Stavo ben dietro. Tirato l'arga, sei dietro. Oh, ecco, va bene. Bravo, bravo, bravo. Buon amore! bravo bravo braccio Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.